Wow, signori, siamo ritornati in questa mappa che dice, wow, che mappa magnifica Ho scritto di mettere in modalità ok, comunque Non l'ho messa, però... Vabbè, se vuoi la rimettiamo, eh No, no, si gioca così, ma che me frega a me, uè Vabbè, la giochiamo Comunque c'è sempre la solita nostra cara amica chiamata Salto E la nostra all-in-one, vedete, questa è facile Io l'ho fatta per l'imico Vabbè, è divertente, indovinate chi ha sbagliato buco e è andato in quella dopa per errore Come hai fatto? No, come hai fatto? Ma io ho scelto la mappa per bambini stupidi Ho detto, mamma mia Cioè, boh, non lo so Manco buca riesce a fare Easy, buca in tre Allora, come vedete, tutte le buche interia portano Cioè, la seconda buca potrebbe portare anche la prima Questa è una mappa corta Perché l'abbiamo scelta apposta per il buon e caro Nico3005 Perché lui non è capace a giocare a golf E quindi abbiamo detto, ma sì, dai, per una volta possiamo dargli una mappa Dove anche lui Non è che baddi perché hai vinto una volta Allora sei chissà che cosa, eh Devi calmarti e abbassare questa Guarda che lo faccio in due Ti prego, per favore, non farmi tornare indietro E invece mi sta facendo tornare indietro dall'inizio E chi l'ha fatto in due il baddi? Ah, ah, chi? È zitto Solo perché l'hai fatta prima e sapevi già come si faceva Palese Ho capito Palese Marci, diglielo Marci Io sto continuando a cadere Bravo Io sto continuando a cadere Mamma mia Wow Wow Mi ha fatto niente di male comunque Sì, no, infatti Io ce l'ho combattuto Il marci Oh, mi sto facendo scendere Ma porca di quella Comunque abbiamo ancora sette colpi nel caso Cioè Nico, ricordati che gli ultimi saranno i primi Ho sentito lo sbattiris No, era la finestra Sai Con le temperature alte di questi giorni Le finestre si dilatano E tentano di esplodere Ci sta, ci sta Ma porca di quella Ma ti sembra che è il mio ultimo colpo Marci Ehi Ce l'hai fatta? Non riesco a farla proprio io Giro giro tonto Casca al mondo Casca alla sera C'ho fatta C'ho fatto C'ho fatto i sette Mamma mia Per me è possibile Avrei potuto finire tutto Eh no, Marci Mi dispiace C'era di provare C'è provata Non è bugata È colpa di Nico Lo sai Eh, ovvio Nico Io ci stavo con i tuoi colpi Io c'ero di entrare Ma ci sta Ci sta a sbagliare ragazzi Vabbè, ogni tanto ci sta a sbagliare Questa roba Alla fine comunque tutti siamo umani Comunque mi fa male vedere Marci più 14 Ma tutti siamo umani Siamo umani o siamo nani Ah, di solito io no Dove sono caduto? Vabbè, questa è davvero easy comunque Marcello Vuoi dire qualcosa Ma guarda Anche Marcello la pensa Al tuo amico Ho fatto in one Eh, infatti sei tu l'unico Io l'ho fatto in due comunque Scemi Eh, ma Non sei molto bravo Scemi ti vantavi Sono forte Vabbè, intanto comunque Non sono ultimo per oggi Che questa è la cosa più importante Ah, di amarci Hai sentito cosa ha detto? No, perché comunque Io rispetto il mio avversario Capito? Non è vero, dicendo questo non lo rispetti Ma come? Ma sei passato in mezzo Ma che? Questo mulino in teoria è così, no? Sto cercando di capire E, eh Ok Fatta, fatta, fatta Facile qua Ma c'era un modo per buggarla Come si fa qua? Vedi che c'è una buca tipo sopra? Di cosa stai parlando? Eh, questo tubo qua C'è un tubo che Ma tu i tubi li vedi Tutto bene? Eh no, perciò Fidati di me Per una volta ti dico Fidati di me C'è un buco Ah, è probabilmente questo Qua come facciamo? Scusami Eh sì Allora, se becchi il buco Il fuori one è fortissimo Stavo per farlo Stavo veramente per farlo, Nico Però tu parli No veo, no creo Ok, due Parci, l'hai visto che lo stavo per fare? Anch'io lo stavo per fare Ma? Come sei passato tu? Perché mi sono? Non lo so Però non l'ho fatto Ma come ha fatto quell'altro? Ho fatto giusto Solo che mi era uscito Come a te, buddy, uguale Ah, ok Vabbè, l'importante comunque è farlo, ragazzi L'importante è essere bravi Dei bravi Ma uno bello difficile da fare Non c'è, eh? E questa era L'ho presa Perché è la mappa noob di Nico Buddy, ma sei tu quello che perde ogni volta? Non è che Ti devi Comunque non so se hai visto il mio tiro Dove mi ha mandato Dai, ma lo voglio fare anch'io qua Vabbè, all in one Easy per Nico, dai Vabbè, ragazzi Io in tutto questo Raga Si è bugata la mappa Vediamo Eh, anche a me, Marci Non mi fa salire lì Oddio, Marci è proprio sottoterra No, no, io l'ho fatta A me ha fatto la stessa cosa di Nico È andato nel portale Ma non va E fammi vedere a me se va al portale Ah, io non posso No, a me il portale è andato No, a me il portale è andato E dai, va bene Adesso facciamo rinuncia alla buca Però vogliamo giocarcela, dai Ma tu dove sei Io sono sotto la mappa Ma come hai fatto a finire qua? Il portale a me ha portato qua Ma hai preso uno sbagliato allora? Ha preso Ha preso Ha preso un portale un po' stortino Io ho fatto letteralmente il tuo stesso portale Però Nico, lo sai che i portali qui ogni tanto non Come è che si dice Non ti fanno Beh, dovete rinunciare la prossima, dai Dai, fammi provare, bro Ti prego No, no, dai, raga Non è giusto Dai, non è che non è giusto Allora, perché comunque Adesso diciamo Decidiamo di fare una roba del genere Facciamo così Rinunciate l'ultima Va bene? Ok, ti rinuncio all'ultima Sì, sì Ti rinuncio all'ultima Se vuoi, ecco Bravo Questa mi piace come idea Guarda che ha fatto il taglietto tattico, Buddy Non ce l'ha fatta Invece io ho fatto uno in one, easy Ezzo in one Dai, Buddy Mi avete fatto, scusate Dai, Buddy Bravo, Buddy Dove ti corre che devi fare le più tredici Ah, io ho usato la buca Eh, va bene L'ho usata adesso L'ho usata adesso Eh, ma non vale Eh, no Nico, adesso devi farlo Puoi usarla quando vuoi No, puoi usarla quando vuoi Va bene Ok, quando voglio Lo userò Ma non ne farò più di tre colpi Lo userò No, si può passare in mezzo No, in mezzo può passare Devi solo avere il timing giustissimo Easy Easy Woo Fatta Buca in uno Bravo Buca in uno Esattamente Oh Ma che sfiga Vabbè, ma Marci Però dai, non mi puoi dire Che adesso Cioè Adesso dimmi che è colpa della mappa Dai Sì, è colpa della mappa Buddy, cioè Scusami No, perché io ho scelto la mappa Per le persone stupide No, no, no Ma per favore, dai No, io ho scelto La mappa per persone stupide Come Nico Vedi che questa mappa Ma perché mi devi mettere in mezzo Ma cosa vuoi? Sostate per fare all in one Bravi Quindi hai fatto a 4 E io sono un idiota Non l'ho fatta a 4 Io comunque sono Io penso di essere un idiota Nico, devi fare un più 13 Ti preoccupare, io ricordo tutto Nico Nico, dai Il tuo taccuino Non ce l'hai qua Mamma mia Mamma mia Di fortuna No, non è fortuna Essere bravi E intelligenti Quando si fa una mappa Oddio Questa è un po' difficile Però Ah, va Guarda, è così Marci la fa All in one Non Che all in one è sta roba Raga Tutto bug Ma è bugatissimo Vaglia città Te lo giuro Io non ho cliccato nemmeno il salto No, io non mi chiamo come Marci Io non mi chiamo come Marci Ha preso il cannone e si è buccato No, no, no Adesso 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 voglio aggiungere difficoltà questa sfida Doviamo aspettare Gli ultimi 20 secondi Per fare questa buca Ma perché? Perché Ma tu hai minuti qua vuoi stare? Beh, ci raccontiamo qualcosa di bello Ma io non ho voglia Quello è già partito Io partilo pure Lo vedi cos'è? Lo vedi cosa succede? Io aspetterò Non dire che è il karma Perché te lo giuro Guarda Il karma Nicolò Io ho fatto buca Quanto c'è anche? Guarda Buca buca Un bel colpo Batti Oh Hai fatto un bel colpo Sai cosa ho fatto? Only one Ho fatto only one Chi è che deve rinunciare adesso? Hai fatto Chi è che deve rinunciare? Chi è che deve rinunciare? No, secondo me Nico deve rinunciare No, ma Marci L'altra volta deve rinunciare Ancora qua non ci sto io Io comunque A me è andata di culo raga Posso dire per una volta Mi è andata veramente di culo Perché sono riuscito A beccare un omino Che si è girato E ha fatto Quella cosa lì Capito? Ha fatto quella cosa Che a noi piace Che Marci In questo momento Ce la puoi descrivere Questa sensazione? La capisco La comprendo La comprendo Ho rinunciato Vabbè ma tanto hai lanciato Perché si era buggata la mappa Sì Qua non mi sa che si Qua mi sa che non si era buggata la mappa Comunque Ultima Bu Guarda questa te la faccio In all in one Così Questa l'ha fatta Marci In all in one E vabbè raga ovviamente si è buggato Cioè Sono sotto la mappa di nuovo Ma allora Ma come fai a essere sotto la mappa Perché Ho dovuto rinunciare Sono sotto la mappa Ma non è vero Voglio le foto Anche io Comunque Ah no quello sono io Eh vabbè è arrivato Nico Pure stupido Ma tu poti rinunciare L'ho sotto la mappa io Io non ho parole Mi raccomando State idratati Buddy in quattro L'ha fatta questa volta Mi hai fatta farla oh Questa volta potrebbe essere sopra Nico Se Nico sbaglia Ma cosa ha colpito Buddy potrebbe aver battuto Ma la prima solo che è stato sotto la mappa E non poteva più rispondare E quindi Se Nico sbaglia No Hai detto una parola brutta Ma guarda che sto colpendo Ma perché dici le parolacce Vedi Ma basta Sono arrabbiato No Non essere arrabbiato Ma tu dici Ma dove sono andato Signori Abbiamo un vincitore Oggi E il vincitore Porta proprio il mio nome Incredibile Ci vediamo in un prossimo video Perché comunque Sono stati Dieci minuti di pazzia Comprate il libro di Marci Ciao a tutti